E' stata una delle principali sorprese della seconda parte della scorsa stagione, senza dubbio per distacco il miglior colpo portato in consegna dall'ultima sessione invernale di calciomercato, adesso dopo sei mesi andati ben oltre la più rosea delle aspettative, a voglia di caricarsi il Bari sulle spalle, Gregorio Morachioli non teme le pressioni e le responsabilità destinati inevitabilmente a crescere intorno a lui, Lui che alla fine dello scorso gennaio, quando fu annunciato dal club bianco-rosso, era un perfetto sconosciuto, un calciatore senza neanche una presenza in vie e con alle spalle una buona prima parte di campionato in Cicola Maglia del Renate, ora rappresenta uno dei pochissimi punti di continuità rispetto alla scorsa annata nel reparto offensivo, hanno salutato Seterga, Lano Esposito, Botta e Antenucci, a breve dovrebbe fare lo stesso che Dira, lui invece no, lui prosegue la sua avventura in rival adriatico e va a caccia della definitiva consacrazione, Le richieste per il classe 2000 non sono mancate e non potrebbe che essere così dopo l'impatto super avuto sulla cadetteria, ma neanche per un istante la società ha pensato di privarsi del suo apporto, l'esterno offensivo Ligure, 12 presenze tra campionato e playoff, 3 assist e un gol, da 3 punti, a tempo quasi scaduto nella trasferta di Bolzano contro il Sud Tirol, si appresta a rivestire un ruolo ancora più centrale nello scacchiere di Mignani, Tecnico che ha messo le spalle l'equivoco tattico che inizialmente lo aveva relegato un po' più ai margini del progetto, in queste prime uscite della nuova stagione ha puntato con convinzione e con continuità su di lui, 4-3-3 o 4-2-3-1 che sia stato, il suo posto è sempre stato lì, sulla corsia laterale di sinistra, la mattonella preferita, quella dalla quale. Domenica scorsa è arrivata la rete del 2-0 contro la Folgole del Fino Curi Pescara, una gemma personale con il destro dopo un bel dribbling sull'avversario, niente male come inizio, adesso però non bisogna fermarsi, il meglio per Moracchioli deve ancora venire.